Eh sì, un po' così. Guarda, io, dato che l'ha nominato, vorrei salutare anche l'altissimo Gianni Turco, che stamattina l'ho visto un po' sottotono. Gianni, riprenditi perché noi ti vogliamo bene. L'ottimismo, Gianni. Il profumo della vita! Abbiamo un ospite, ecco, Abbiamo un facciamo ospite i seri. importante, direi un grande ospite, un ospite È un importante, amico. un amico. Infatti arriva da amici. Scusa, lui è un cantante, ma la cosa bella è che ha un più. accento particolare, parla in un modo così simpatico che per me dovrebbe fare anche l'attore. Lo sa lui, sì? Lo fa. Ma l'attore di quei là che sta da lo solo fanno, sul lo palco fanno. e che domina tutto e tutti. Un mattatore. Sì, sì, sì. Facciamo così, lo chiamiamo subito? Sì. Sì. Insieme? Piero Rovitelli! E voilà, grande Piero! Che bello! Guarda che jeans che c'ha sto ragazzo. Sono bellissimi. Ma guarda, e poi vanno andare con la maglietta. Sono cioè. bellissimi. Dobbiamo frenare, c'è un pullman di ragazze che è venuto per vedere soltanto È lui. quindi- verissimo, è verissimo. Non è vero, guarda. Non è È vero, vero, è vero. Non lo sai ancora perché di solito queste cose, poi gli autografi, li facciamo fare dopo l'esibizione, perché se tu vai là fuori, quel pullman che hai visto, che sembrava un pullman di turisti, sono tutte ragazze che sono venute dalla provincia. Erano tutti stranieri. No, non sto scherzando, sembra un gioco, sembra fatto apposta, ma siccome al ciclone mettono i nomi di chi ci sarà il giorno dopo, eccetera, l'hanno saputo e sono qui per te. Per picchiarmi? Per strapparti i capelli! Appunto! No, non sto scherzando, è verissimo, è vero, è vero. Quando è vero bisogna dirlo. Grande Quando non successo sarà vero, da amici, un grande tour con i ragazzi di Maria e adesso una canzone che... Una chicca, diciamo. Una chicca che uscirà in quest'estate in una compilation, Mega Summer Compilation. Io ho fatto Ecco. modestamente la musichetta. Ecco, e ti lui vedevo ha- troppo interessata a io questo. stavo troppo aspettando. affetto, troppo Dobbiamo affetto. aiutare questi giovani. Perché io posso dirlo, lui è un fetentone, sembra così solare ma è fetente, invece, Ecco. No, ma che Fai- fede... No, allora bisogna dire che questa canzone che Ecco, parlami un po'. cercherò di parlare in italiano, anche se non ci riuscirò. A me proprio lo dici, che una zeccazione in italiano. dai. Parli il marchigiano. Vabbè, Con lui ovviamente regge il gioco perché insomma il disco è insieme, quindi. Guarda come si è messo lui. Lui da Rimini, io dalle Marche, comunque siamo colorati entrambi. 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 Siamo colorati entrambi. Facciamolo parlare lui. Questa canzone. Stiamo tornando piano piano. Ecco, Cerchiamo di qui- avvicinarci. Eccoci allora. qua. Questa canzone che si intitola Olimpo, Sì. com'è nata Gianni? Com'è nata? E che vuol dire? Tu ne sai qualcosa secondo me? Io ho Tu la fatto- sai lunga ma non la sai raccontare. Ho fatto la musica e l'arrangiamento, tu hai fatto un testo spettacolare. vorrei Scusa, sottolineare Gianni, la me musica. lo deve raccontare lui. Com'è nato questo testo? È nato quest'inverno che per caso ci siamo conosciuti, io ho sentito questa musica così suave, allora ho detto ma perché non scriverci un testo perché mi ispirava, ho raccontato la mia vita, parole mie. Non sono l'autore naturalmente, non sono a tua altezza Gianni, Sei comunque stato Gli autori Sono migliori sono quelli che raccontano le proprie Bravissimo, emozioni, così, che nascono lì per lì. un testo Sì, perché emozionante. è una cosa spontanea, non Spontaneissima. preparata. Ecco. E la facciamo ascoltare allora? La canzone che magari si viene chiama Olimpo! Olimpo. Grazie. Si alza in volo un dolcissimo canto, tra la nebbia e il silenzio risuona. È la timidezza, è l'esitazione, è l'incertezza, è l'apprensione. Prova a sentire al di là del mare, al di là del cielo, al di là dell'emozione, vedrai c'è un Olimpo anche per te, che non ti arrendi mai, sei quel che vuoi. Non è possibile arrivarci, però stai attento a non cadere giù. Sopra quel monte ci sono tanti dei, se vuoi puoi
Può essere uno di loro, o uno come tanti, o uno come me, che arranca, soffre, combatte e poi vince fino alla fine, fino all'ultimo respiro. Prova a sentire quanto fa male volare, planare, atterrare e morire e risalire. Vedrai, c'è un Olimpo anche per te, che non ti arrendi mai, sei quel che vuoi. Non è impossibile arrivarci, però stai attento. No, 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 no. Non è impossibile arrivarci, però stai attento a non cadere giù. Vedrai, c'è un Olimpo anche per te. Che aspetti? Corri e raggiungi il tuo sogno. Piero Romitelli! Eccoti! Che bei pantaloni, a parte i pantaloni, la canzone chiaramente è bellissima, ma il parrucchiere che è? Il parrucchiere, lo faccio un pizzico di pubblicità. Flonia, Corridonia, provincia di Macerata. Vieni qua, vieni. No, perché guarda, c'è una pettinatura, siccome a me qui ho sempre questo capello che va giù, magari è l'H gelatina che fa? È un trucco speciale. Questo è tipo illusionismo, qui non potrei svelare i miei segreti. Piero Romitelli!